Nella splendida cornice del cortile Platamone, Palazzo della Cultura di Catania, appuntamento con la seconda edizione del Penalty Awards, il riconoscimento ai migliori atleti tecnici e dirigenti del calcio dilettantistico siciliano in un evento unico e suggestivo. Lunedì 8 giugno 2015 alle ore 18, con ingresso gratuito, il Penalty Awards 2015, organizzato da Play Village in collaborazione con l'Associazione Italiana Allenatori Calcio e patrocinato dal Comune di Catania. Penalty Awards, seconda edizione, in onda su Video Mediterraneo, canale 11, domenica 14 giugno alle ore 19, da non perdere. Rieccoci di nuovo in studio e qui abbiamo Alessio Patti. Ciao Alessio, sei contento perché finalmente non ti vedo con fogliettini perché i risultati sono terminati? Siamo più sereni, Siete più però sereni. è anche vero che senza il nostro lavoro sempre qualcosa un po' ci manca. Però sei contento perché oggi parleremo di calcio a 5, sì, che è un po' il tuo, il tuo amore nascosto. Di calcio a 5 io sono felice. Benissimo, allora vado subito a presentare mister Lorefice, Fabio Lorefice della squadra Arcobaleno Ispica, calcio a 5. Buonasera mister. Buonasera. Beh, stagione com'è andata? Stagione è andata positivamente per quelli che sono i nostri obiettivi, perché sto usando un termine che dovrebbe essere in contrasto con quello che è stato il risultato finale. Noi siamo retrocessi dal campionato di Serie C1, però abbiamo progettato il nostro futuro, perché so che avete un settore giovanile, come lo diceva giustamente il nostro informatore ufficiale che è Alessio, che è insomma un po' il fiore all'occhiello, no, del progetto. Sì, infatti noi per completare questo discorso, il gruppo di giovani che da 4-5 anni seguiamo nel nostro settore giovanile, abbiamo deciso di lanciarlo in Serie C1 e non perdere tempo per fare acquisire ai ragazzi l'esperienza necessaria per la loro crescita, anche a costo di eventualmente quello che è successo poi retrocedere. Però il prossimo anno faremo il campionato di Serie C2 con la stessa squadra. Però con l'esperienza dei giovani che è servita quest'anno. Noi abbiamo preso praticamente la squadra allievi per intero e l'abbiamo portata in C1. I ragazzi hanno ben figurato, abbiamo ricevuto complimenti come mai ne avevamo ricevuti, quindi questo mi ha fatto piacere. Abbiamo visto comunque la crescita dei ragazzi concretamente, che è sfociata nella semifinale regionale nel loro campionato di competenza, che è quello juniores, e abbiamo perso ai rigori la finale. E poi nella convocazione di due nostri ragazzi che in questo momento stanno giocando a Milano al torneo nazionale e rappresentano la Sicilia, due questo ragazzi sì che è successo, questo è sicuramente un mega successo. Tu Ettore sai quanto io ci tenga ai giovani lanciati in prima squadra da subito, che è una cosa che negli ultimi anni si era un po' persa. Sì. Quindi quando io trovo delle squadre che hanno progetti del genere, io mi esalto perché dico c'è gente che crede, deve tornare a credere nei in questo giovani. caso il progetto dell'Arcobaleno è assolutamente da lodare. Quando ti presenti in Serie C1 con una squadra fatta da 97 e 98, ti rendi conto che sì, i risultati possono non arrivare, sono arrivati non nelle vittorie, non nei punti in classifica, ma intanto nelle prestazioni in campo, perché questi ragazzi sono stati straordinari. Poi arriva chiaramente un campionato juniores dove loro hanno vinto a mani basse tantissime partite, poi è chiaro che nelle fasi finali sempre, ma vincere 4-0 fuori casa da Cireale non è un'impresa che possono fare tutti. Quando hai poi gente come Lupo e Di Benedetto, giovani promettentississimi, vedo che sei a informatissimo. me brillano gli occhi perché sono progetti che devono andare. Il calcio a 5 è un movimento in netta crescita grazie a queste società, Ispica qui a Ragusa, Cireale a Catania, Mabonat, Juve Scirea a Palermo. Adesso allora chiediamo se per esempio voi avete problemi di sponsorizzazione, perché nel calcio dilettantistico insomma è stata anche un po' la discussione che abbiamo avuto in studio oggi, purtroppo è una grande difficoltà reperire dei fondi. La sappiamo, questa realtà per gli enti che una volta aiutavano le società e quindi c'era una compartecipazione, diciamo, alle spese da parte degli enti, era la provincia, era il comune. Adesso proprio Ispica poi è in una situazione di dissesto economico, e quindi da 5 anni non ci sono più contributi. Del comune zero. Il dissesto del comune coinvolge le imprese, quindi le imprese hanno difficoltà pure a sponsorizzare, quindi la situazione è grandi stata difficoltà. Però il calcio a 5 ti permette di arrivare e raggiungere certi traguardi con un
doppio sistema, quello del spendersi verso i giovani e quindi evitare di comprare giocatori, avere giocatori che vengono da altre città che budget un po' più spese, limitati e budget limitati perché ovviamente organizzativamente è inferiore rispetto a quello che comportano le spese che ci sono nel calcio a 11 e noi lo sappiamo direttamente perché fate parte anche della polisportiva del calcio a 11 sì. Infatti, mentre invece soldi tanti ed importanti nel beach soccer, perché adesso c'è la finale della Champions League ufficiale a Catania, no? Le fasi finali di Euro Winners Cup dal 2 al 7 giugno, ci sarà la massima competizione europea, seconda in tutto il mondo, solo al mondiale, alla Coppa del Mondo. Catania, Domusbet, San Benedettese e Milano sono le 3 squadre italiane che prenderanno parte alla competizione. Stai anticipando tutto del servizio di Fragalà. È un evento bellissimo. Infatti, allora guardiamoci il servizio di Alessandro Fragalà e poi dopo passeremo ai saluti finali di questa puntata un po' speciale di Penalty. Catania capitale del beach soccer, ancora una volta. Dal 2 al 7 giugno, per il secondo anno consecutivo, la Domusbet Arena della Playa ospiterà l'Euro Winners Cup, la Coppa dei Campioni di beach soccer. Una conferma che equivale ad un successo per la città, per il movimento e per il comitato organizzatore, guidato da Santirani. La prima è sempre più facile, per questo dicevo la seconda è più complicata perché l'aspettativa c'è, già l'anno scorso i risultati sono stati ottimali, ma quest'anno devono dare sicuramente un plus maggiore. Questo perché? Perché la federazione ci guarda con attenzione, ci guarda con fiducia, ha dato prova di essere vicino a noi non solo come città di Catania ma soprattutto come movimento calcistico beach soccer a Catania, di conseguenza non possiamo venir meno agli impegni presi, vogliamo rilanciare anche perché secondo me quello che è il vero volano, l'abbiamo detto in tante sedi, è lo sport per noi, per il turismo, per l'aggregazione, oggi siamo in una scuola, anche per la sana aggregazione tra ragazzi. Spettacolo assicurato alla Beach Arena, dove dal 2 giugno si sfideranno le 28 migliori squadre europee di beach soccer. I numeri sono da capogiro, più di 120 partite in appena 6 giorni, un calendario fittissimo che porterà alla finale di domenica 7 giugno alle ore 20. Obiettivo numero 1, battere i campioni in carica, i russi del Crystal, che anche quest'anno partiranno con i favori del pronostico. Per l'Italia in campo Milano, la San Benedettese e soprattutto i padroni di casa del Catania Beach Soccer del presidente Giuseppe Bosco, che quest'anno non hanno intenzione di fallire l'appuntamento. Concentrazione alta dunque, a cominciare dalle partite del girone in cui i catanesi dovranno affrontare gli spagnoli del Murcia, i tedeschi del Chemnitz e i cechi del Bohemians. Credo che la nostra squadra quest'anno possa veramente ambire a grandi traguardi, si sta allenando bene, è un gruppo forte, con giocatori di esperienza e giovani valorosi. Chi dovete tenere d'occhio? Beh, il Crystal sicuramente, la campionessa uscente, il Braga, la stessa Lokomotiv, anche la Sam comunque si è attrezzata bene, Milano, squadre italiane sono derby, speriamo di evitarli. Catania ha allestito una squadra che si candida a vincere tutto. Fondamentali le conferme di Platania, Fred, Gabriel, Rodrigo, Bosco, Del Mestre e Zurlo. A questo roster di tutto rispetto si sono aggiunti il nazionale Pietro Palazzolo, il portiere brasiliano Sciarelli, la promessa Ortolini, il capitano della nazionale spagnola Nico. Ciliegina sulla torta l'ingaggio di Diego Armando Maradona Jr. Il figlio del Pibe de Oro è sbarcato a Catania con le idee chiarissime. Ho scelto Catania per l'entusiasmo del presidente, ho scelto Catania perché avevo bisogno di una piazza calda dopo che l'anno scorso purtroppo per una questione di infortunio al ginocchio non ho potuto giocare, e ho scelto Catania perché voglio vincere e Catania era la società che mi metteva, diciamo, secondo me nelle migliori condizioni per farlo. Io dalla nazionale non sono stato trattato benissimo e quindi vorrei prendermi una rivincita, però gioco per i miei compagni, gioco per il Catania, poi dopo se andrà bene spero di potermi togliere la soddisfazione alla nazionale. Bene,
Bene, come abbiamo potuto ben vedere, insomma, la Beach Arena sarà pronta per questa Euro Winners Cup. Allora, siamo ai saluti finali, che dire? Beh, devo dire una cosa importantissima. Abbiamo pochi minuti, non sforiamo. Abbiamo fatto questo viaggio Catania-Modica con piacere, l'avevo promesso e sono venuto, dico che penalty finalmente. Parla del calcio che mi piace tantissimo, quello dei dilettanti. Un'altra cosa, credo che sia giusto e doveroso fare i complimenti al calcio a 5, anche io se ne capisco poco, qualche partita magari l'ho vista, sì, e posso dire che effettivamente è uno sport che sta andando avanti. E che dire? Ci vediamo giorno 8 per il Penalty Awards. Tu l'anno scorso hai vinto il premio alla carriera sportiva, quindi sì, insomma sei un degno personaggio anche per questa nuova edizione. Grazie a te e ovviamente immediatamente forse me lo avete donato. No, era meritato. Io sono felicissimo e mi auguro che questi giovani seguono la strada, non dico quella mia, ma dello sport vero. Giusto, giusto. Grazie a Turi Di Stefano, grazie anche a Salvo Castorina, che rivedremo la prossima stagione, sperando che magari insomma una società un po' più tranquilla, perché insomma qualche sofferenza di troppo non ti ha dato serenità in questa stagione. Grazie a voi, l'importante è che si lavori, poi infatti. La serenità la troviamo in noi stessi, no? E non portare sponsor, eh? No, non ne ho. Sto scherzando, ci mancherebbe. Grazie a Salvo Castorina, grazie anche al mister dell'Arcobaleno Ispica. Noi la prossima stagione vorremmo impegnarci per valorizzare ancora di più il calcio a 5. Voi, insomma, siete sicuramente i personaggi giusti. Abbiamo bisogno anche di questo, quindi ringrazio voi e lei, Video Mediterraneo, e Alessio Patti per lo spazio che è dedicato al calcio a 5, che è uno sport molto seguito. È una promessa solenne che facciamo. E quindi sì, date anche visibilità, quindi ci aiutate a diffonderlo e a gratificare i ragazzi per il lavoro che fanno. Stagione nuova che inizierà quando? Inizierà a settembre. Quindi insomma qualche mese dovuto, magari facendo un po' di beach, no? Sì, beach soccer. Bene, bene. Allora saluto Alessio. Con lui ci rivediamo prestissimo. L'ultima battuta veloce sul calcio a 5. Ma Ettore, quando si parla di futsal lo sai che io ci sono sempre quando tu parli di promessa solenne. Per me se a penalty si parlerà di calcio a 5 è una promessa, lo sai che l'abbiamo fatto nelle prime edizioni, però lo vogliamo riproporre la prossima stagione. Un saluto a tutti coloro che ci seguono, ringraziando per averci seguito per tutta la stagione, anche se poi non bisogna mancare all'appuntamento più importante del Penalty Awards. Grazie ad Alessio, e adesso insomma il quadretto finale lo facciamo giustamente con Jenny, che ringraziamo, la rivedremo spumeggiante anche nella serata di giorno 8. Ricordiamo tutti gli amici che ci seguono di giorno 8 con la scuola Etna Country Style del maestro Giuseppe Scazzanoce. Farete la sigla iniziale, insomma, diamo questa anteprima con Ettore No, io non ballo, benissimo. E quindi ricordiamo giorno 8 di essere presenti al cortile Platamone alle ore 18. Benissimo, grazie allora a tutti i nostri ospiti. L'appuntamento con Penalty, lo abbiamo già detto proprio in apertura, sarà domenica prossima a partire dalle ore 19 con l'ultimissima puntata che sarà interamente dedicata alle nomination ufficiali del premio, che si svolgerà, come ha detto giustamente Jenny, lunedì 8 e che sarà mandato in onda da Video Mediterraneo invece domenica 14 a partire dalle 19. Arrivederci a tutti.